rimasto con lui. Allora, Damiano, dovresti adesso, per interpretare questa canzone dovresti almeno toglierti la coppola, perché non c'entra più. Praticamente sì. Praticamente te la conservo io, va bene? No, quello tieni, perché tu sei siciliano, come dire, no? Sì. Come sempre, perché tu sei siciliano, però hai anche un'anima napoletana. La canzone che devi interpretare adesso riguarda Napoli, no? Io dico sempre che i vostri nonni, i vostri genitori, ma soprattutto i vostri nonni, quando hanno lasciato l'Italia per venire in America, avevano un gran coraggio, perché non è come adesso, che tutti sappiamo che cosa c'è, no? Nel senso, anche voi, ma insomma, per essere qui, qualcuno è venuto qui prima di voi, no? E loro non sapevano che cosa li avrebbe aspettati al di là dell'oceano, lasciavano le loro case e noi italiani davvero siamo gente, insomma, vorrei dire un'espressione che non si può dire sul palcoscenico, ma voi avete capito, no? Quando uno dice ha del coraggio, ce li avevano, ecco sì, avevano carattere, arrivavano qui e in cerca di una nuova vita e spesso la nuova vita arrivava, perché anche voi state bene in questo paese, avete avuto molto da questo paese, però un po' di nostalgia per l'Italia c'è sempre. Un po' del vostro cuore è rimasto lì. E allora questa canzone è un po' nostalgica e dedicata a tutti voi, alle lacrime napoletane. Come
sempre un onore cantare questa canzone. Bravo Damiano, grazie caro, grazie. Io vorrei ringraziare tutto il pubblico di Hartford, vorrei ricordarvi che comunque vorrei ricordarvi che devono sempre sperare comunque anche di tornare nella loro patria e di essere felici. Grazie. Ciao Damiano, grazie. E allora, adesso che ci siamo un po' commossi, perché diciamo la verità, questa è una canzone forte, no? Di grande nostalgia. Ci scateniamo, vi voglio vedere ballare tutti con questo medley di ricchi e poveri con i miei ragazzi. Venite, Gemelle, Ricci, venite ragazzi, dove siete?